Questa è la composizione del Consiglio Comunale di Sernia. Sindaco Piero Castrataro entrano in Consiglio Comunale per i Sernia Futura, Scarabeo, Iannone, Di Baggio, Del Bianco, Paolino, Olivieri e Laurelli. Per il Partito Democratico, D'Achille, Bontempo, Sardelli, Perpetua, Cefalogli e Di Lollo. Movimento 5 Stelle, Barone e Monaco, Volt, Vinci, Di Giacomo, Paniccia, Di Rollo e Ferri. Per l'opposizione, quindi il centrodestra, Fratelli d'Italia elegge Lancellotte di Perna, poi c'è Tedeschi che era candidato sindaco al primo turno, per Forza Italia Fabrizio Dall'Oglio e Pietrangelo, Diluozzo per i Popolari per l'Italia, Calenda, Unione di Centro, Amendola, Iris, Chiacchia, Risa, Ernia Migliore, Gabriele Melogli candidato sindaco al ballottaggio e infine per Alleanza per il Futuro Mancini. Grazie.